Capitolo 17 Cose da grandi Cose da grandi Comunque ho detto capitolo per sbaglio a sto giro Perché c'è anche il gioco quello lì della carica di 101 Che va a episodi Che va a episodi a capitoli E quindi mi sono confuso da solo Sono così confuso da essermi colpito da solo Strano comunque vedere l'elefante messo così male Ecco qua, grande Che animale è quello? L'elettro lucertola secondo me si chiama Ho sparato un nome a caso e secondo me ci ho azzeccato Mai visto, incredibile Vieni qua Eccolo là, quando mai Ecco fatto Bella questa Questa mi piace È semplice, pulita, non troppo strana E soprattutto veloce Lo sapevo che facevo un attacco così col triangolo Allora, aspetta Ecco fatto Vediamo se riesco Madonna mia ma è fortissimo Con due colpi uccide tutti Dai Io intanto Punto anche le varie mine Non cadere Ma è bellissimo Questa mi piace un sacco Come Come titano Diciamo Questa è proprio bella Sta lucertolona Dai Kabum Preso A posto Ui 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 Calmo, calmo Ecco qua Mi chiedo più che altro cosa succede se No Ok, quello no No, non ci arriva Subisce La caduta Della gravità Il colpo elettrico Ecco qua Addie con i yetti Ma questo Se è possibile Me lo porto Avanti per un bel po' Vediamo se Wow Non è neanche il colpo solito Di quelli A lungo raggio Questo proprio tira giù Una fulminata Allora, io aspetta un attimo che Mi libero Dell'elefante Gorilla Sia mai che Lo liberano E quello ci spara Sparagli Sparagli Prima che ci ammazza No Allora, io le stelle le ho viste Ma magari In realtà Non c'era nulla Oh Chi se ne importa Mi ha ricaricato Il counter Il counter Qui velocemente Mi sono contento uguale Allora Prima di Prima di entrare là dentro Distruggiamo Le varie Bombe Ecco qua Dai Presa? Ma eh sì Col cavolo Allora Quella l'abbiamo presa Ed era quella La più importante Eh, ovviamente Addio amico Sei stato fantastico Ti riprendo più tardi Crash Distruggi le bombe Prima del tempo scada Allora è facile A meno che Non appaia qualcuno Adesso Vero? Ovviamente Aia Che palle Allora No Dobbiamo mirarla Per forza di cose No Fallita? Eh, mi sa di sì Vero Cavolo Meno male Che me ne hanno dato un'altra O ancora 30 secondi Eh, che cavolo No, eh, dai Non ce la farò mai A questo giro Anche perché Non so dove sono Ok A questo giro però La rifacciamo più facile Adesso so dove si trovano Per lo meno Andiamo subito Da queste qua laterali Eh, eccoci qua Ma non mi hanno dato Non mi hanno dato la La maschera d'oro A sto giro E che palle Allora Uno Due A questa Zona Pensavo Di essere salvo Fammi passare Fammi passare Ecco qua A posto Presa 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 Ce ne mancano due E Una È qui A posto Facile Era una cavolata Solo che Non sapendo dove si trovavano Tutte le cose Non sapendo dove si trovavano Diventava un po' Fastidiosa Questa zona Però Nulla di complesso Molto facile Prendiamo la bambola Grazie Uccidiamo Il nostro Migliore amico Grazie E Ce ne andiamo Via da qua Allora Me ne appare Un'altra O Sì Me ne appare Un'altra Perfetto Vieni qua Tu Ecco fatto Vieni con me Mi sei tanto Simpatica Io intanto Cerco Di distruggere Le varie mine Dai però Forza pedana Niente Sono O non si fanno colpire Per via della distanza Ecco fatto Vabbè Chi se ne frega Vieni con me Distruggiamo Queste altre mine Che tanto Nessuno Si lamenta Se non Cortex E la madonna Ma Sta zona è tutta così Solo mine E io che devo Continuare a sparare Tanto non è che Mi lamento Ok Colpiamo Anche queste Dai gioco però E che cavolo Ok Queste sono un po' Vaghe da colpire Per qualche motivo Ma alla fine Ce l'abbiamo fatta Aspetta Colpisci quel cesso Fatto Eccoci qua A posto Ma Siamo già arrivati? Ah ok No Oh si No Ok C'è ancora spazio Per avanzare Bella sta zona E così Ce l'avete fatta Piccoli insetti Una sorpresina Per voi No Crash Non credo Sia cibo Ah Oh Certo Che è una brutta Sorpresa Dimmi Crash Ti ricordi Il raggio Evolvo Si Vediamo cosa succede Se uso il raggio Evolvo Su me stesso Mmm Bella domanda Oh Carino È diventato Exodia Beh non è che Si è evoluto Ha aumentato La quantità di legno Alla fine Hai vincendo Solo perché Non sono abituato Ad avere le gambe Le gambe Snell Allora Aspetta Cerchiamo un attimo Pure i laser Tira Allora Allora Aspetta Ecco fatto Distruttore Di scagnozzi Benissimo Ma più che altro Non sono sicuro Bene Di cosa Gli debba fare No Ok Non devo colpire Lui Le cose Non vanno Molto bene Facciamo arrivare Al pescagnozzi Salvaci Ah no Aspetta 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 Eccolo Lo sapevo Vieni qua Vieni qua Noi Dai Che palle Oh No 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 Sali Minchia che palle Quando ti blocca Nesto gioco Ecco qua Sali subito Sali subito Crash Ah ma allora Devo colpire lui Ah ma è una cavolata È una cavolata Allora E che palle Però Sti pipisterelli Ecco qua Frame di invincibilità Sei come no Una volta Allora Aspetta Aspetta Vieni qua Tu Venite qui Immediatamente Avvegate Cipolle Ma non è possibile Dai Che ogni volta Inizia a sparare Quando io prendo Su una bestia Ma che palle Sto gioco Dai Uno di voi due Ecco qua Guarda se adesso Non spara No È strano Dai Madonna mia Che peso Vieni qua Vieni qua Forza Sopra scriviamo Uca uca E quando Guarda Lo sapevo Che sarebbe finita Così Questo scontro Sarà più lungo Di quanto Dovrà Aspetta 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 Fammelo prendere A posto Andata bene Vieni Vieni Dammelo Vai Madonna mia Che palle Prendilo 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 Ecco qua Perché sei fatto Di legno Vai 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 A posto Dai Che palle Ecco fatto Dammi quei cristalli Non ci arrivo Preso E tra l'altro Avevo un muro Invisibile Di mezzo Lo dici tu Aia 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 Lasciami No Stai vincendo Tu perché Il gioco è stronzo E non mi permette Ovviamente Di sfuggire Una combo Quando loro La iniziano Dammi sto coso Ovviamente Ovviamente Loro iniziano Una combo Merdosa Io non posso Sfuggire Dammi Sto pipistrello Della Milza Eh Ovviamente Non lo so Se volete Se volete farmi Andare avanti Nel gioco Vai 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 La possibilità Di giocare Di giocare In sto gioco O lo fai O giocate Solo voi Ma che fai Crash Porca puttana Dove ti arrampichi Sulle corde Sulle corde Che non esistono Brutto Coglione No no vi prendo a calci Io se Se sto gioco Non mi fa Avanzare Almeno cinque Minuti Guardali Ma levati Eh vabbè Eh per forza Guarda quanti siete Non lo so Volete Averne ancora Qualcuno In più Probabilmente Qualcuno Dirà Sei scarso Tu E grazie Al cazzo Guarda quanti Sono Guarda quanti Sono E quanti Cacchio Di colpi Fanno Il minuto Dammi sto Coso Guardalo Quanto è Ingiusto Sto gioco Del cazzo Dammi sto Pipisterello No Il pipisterello Il pipisterello Ecco qua Pure Non lo so Me lo volete Far prendere Un pipisterello Cosa Sali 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 Te lo faccio Vedere Tra poco Aspetta Due secondi Ma che Palle Maledizione Eh vabbè Vabbè Se non volete Neanche farmi fare Un colpo Maledizione A voi Ecco qua Due per uno Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Prendilo A posto Grazie a sto giro Ne abbiamo colpiti Tanti assieme E uca uca Ciao ne No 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 Non ci dovete neanche provare Non ci dovete neanche provare Perché La risata di quando muori Sarò io l'ultimo ridere Idioti Nina è già pronta A lanciare il robot E l'isola vumpa Non avrà scampo Ah ah Sei un mostro E a Nina Non servirà più La tua amorevole Sorellina Sarà la fine Anche per lei Sarò io A ridere per ultimo Ah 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 Non si priantipichiamo Non si sa mai Su presto Crash Da qui dobbiamo raggiungere Il robot Sento la presenza Di Coco Cercherò di portarci Il più vicino possibile Preparati Preparati Ma aveva il teletrasporto E non l'ha usato Fino ad adesso Scusami Povero Cortex Piccola Piccola Mocciosa Ingranata Non la passerai Liscia Ah si E perché mai Ora te lo spiego Questa E la mia fortezza È quello E il mio robot Mi sono vomitato addosso Ma dai Mi spiace zio Ma con Coco Obbligata a costruire il robot Crash e Aku Aku Non ce la faranno mai A fermarmi in tempo Il mio sterminatore È quasi pronto E quando distruggerà L'isola Vumpa Non ti farò neanche Vedere lo spettacolo Oh ma io adoro Vedere le distruzioni Adoro Sei perfida Grazie Io adoro Vedere le distruzioni Vediamo 19 3 Ah 30 Era possibile Peccato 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 Ce la potevamo fare Informazioni sbloccate Episodio sbloccato Uka Uka sbloccato E Combattente Voglio vederlo Teo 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 Grazie a tutti.